Let's get it guys, se vuoi acquistare skin V-Bucks nel mentre supportare il power of the nazionale ricordatevi che potete scrivere fanatic-mezzo power scritto ovviamente col 3 al posto della E in supporta un creatore, lo trovate in basso a destra nell'item shop di Fortnite ogni tuo futuro acquisto su Fortnite supporterà anche me e vi farò degli splendidi regali Let's get it boys Oggi è l'ultima montata di Adrien, siamo pronti? Ma io guarda, onestamente ho paura, perché poi c'è, a parte che non ce ne sento, finisce per noi ma non finisce realmente Quindi c'è, il problema qual è, rimarrai... Eeeh Che cazzo sto vedendo? Adesso sarà ancora di più Andiamo giù, Play Paradise Io come farò a vivere senza vedere le altre puntate di Adrien? Pure il rechilo flammava, cadavano No, merda Aiuto, aiuto All'arma di merda Marzo, entra uno Fallo tu, ciao Non c'è nessuno Dove sono? Sopra o sotto? E' uno dietro di mera Giorgio, facciamo a cambio di arma, ti prego Si è lanciato, ce l'ho davanti Spammalo Spammalo Non ha tanti materiali Mannaccio, la K dovevo trovare, guarda Tieni giù, ti prego Mi riservano i colpi però Se c'ho l'infantry rifle, vedi tu La K bagherà dell'oro Uno ci bussia Stai bugato Uff, 45-90 Sciolto E vedi perché tu vuoi lasciar te la K Chi è? Chi è? C'è un altro team ali Evento non ho i colpi però Mi puoi lasciare i colpi per fuori il materiale? Cosa? Colpi AR, pompa, SMG Ok Grazie Qua c'è un Megaurus anche per Marza Ah è Marza, vieni a bere Vieni a bere? Che cazzo è un cane? Non muore a scherchio Ragazzi, io non ce la faccio a vedere Adrian anche stasera Bro, non puoi capire quanto fa cagare No, per forza Anzi, dobbiamo riuscire a entrare nella Mediaset Cazzo sì Cioè, tu non vuoi sapere come va a finire quella merda? No, io sì, vorrei vederlo Cioè, io voglio vedere Adesso vedi i quattro anni Ma minchia, ma tutte le recensioni positive È una cacata, ma me lo continuo a vedere Ma ormai dici, ormai ci siamo e lo facciamo Ma sì, cazzo Oh, che cazzo è questo? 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 Chi è? È morto, 100% di là Loll Arrivamo Oh, eh no, io sto fermo, eh Arriva la pula Ma è da solo Loll Hai cancellato mai Sì, io stavo andare a tail Oh, cristo, ho sbagliato tasto Qua, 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 qua Col jump a degus Sto riristando Sto arrivando a quella casa lì, powers E' nei quattro Oh, merda Mamma mia, gioia, chiedo, eh Ti atterro in high ground a loro, eh Ah, non ho mai avuto così tanto bisogno di voi No, dove sono lì, high ground No down, my dude Qua Noccato L'altro è qua davanti a noi Dove sta? Ti tolita, marra Ragazzi, quanti avete ammazzati voi? Mi ha ammazzato uno Quanti mi hai fatto, Gio? Non lo so Mi sembravano di più Kawaii Oh, ma mi hai fatto cacare a te Davanti a me, davanti a me Sto fightando due team Inbughiamoci Let's get it Give me everything The night Mi sa glielo toccano No, è bene Guardi poi, mia, occhia Esatto E' figo girare così A caso Oh, non buildava Fermo, è mio Mortacci tua Lo dà un atto Mentre è partito Guarda Bello Bello Regà, hanno riftato Se ci saltano addosso E' un cazzo enorme Mi ha riftato via Fio il puttana Vuoi taccarlo? No, no C'è un altro team Qua davanti a me Ok, ho giocato Regà Cosa è sto più novantega Qua, onestamente Cioè E quanti ho più novanta? Cinque persone Tipo Ah, vostro coglione È morto dalla trappola Onestamente Il mio corpo lì Ci ho tizionato dalla trappola Ragazzi Ho fatto una cosa Che non ha senso Merda Oh, cazzo A chi ti serviva Mamma mia C'era il jump Ad sopra, vero? Sì, sì Arriverai sicuramente L'avevo chiuso Per evitare L'accelo Guarda che per tirarti Quel jump jump Ci metti tanto Ma Vedi, manca ancora Tanto tempo Andare a Brazen Park Fuck Se devo morire Muoio Non mi importa Arianna Grande Sì, una grande Giorgio Ti faresti Arianna Grande Tu Ma non vai tipo In gabbia Cazzo dici, amico? Oh, ma che cazzo Non è minorenne? No, fra Ma sei impazzito Ma va Ma che cazzo dici? C'avrà 16 anni Marzo Ma che cazzo dici Fai la fine Fai la fine Di Johnny Silver Del 93 Alla chi Alla chi Johnny Silver Alla chi Johnny Silver Ma come si chiama Il cantante di Negramaro? Johnny Silver Davvero un nome inventato? No, no Non te pare Johnny Silver Perché Ciro non lo sa C'è il cantante di Negramaro No? Che è tipo cattivo All'interno E se chiama Giuliano qualcosa? Giuliano E se chiama Johnny Silver Giuliano Argento Se l'ha fatto impazzito Vediamo, vediamo Giuliano San Giorgi No, Giuliano San Giorgi Fatto sta che lui è cattivo E sta con il regime totalitario, no? E il cantante Fanno Johnny Silver Tu dici Oh, canterò una canzone per Capodanno E tu dici Oh, vabbè Oh Chissà che cazzo parte Un'altra canzone di Celentano E te parto di Negramaro E poi dopo E poi dopo Questo qua Tipo Lo sgamano Aspetta Poi questo qua Lo sgamano Che praticamente Se lo stava facendo Con due minorenni Nel backstage E tu stai là tipo What? E Celentano? Lugano mi hai ancora risolto Se ti faresti o no Ariana Grande Ma sì Vabbè Dai Ma diciamo di sì Arianona C'è posta Meglio di te Marzo Come l'ho slittata E così non ce la fai Dove sto andando? No, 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 no Fuck GG, man GG, man Ah Che cazzo l'ha messa? Chi è questo genio? Come fa? Fa la gente Ma mi piace il pezzo Mi metti il pezzo quando parte a Trump? No Quando il pari che fanno Quello che partono Quello che partono swag Me lo metti quello? C'è Sapere Cosa sto facendo Della mia vita? E qua Gli è partito il matto Qua è partito Nictus Guardate come è partito Ma Oh Cristo Ma va Ma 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 è co-build Non sto mica a scream Guarda quello Guarda lì Le granate che si impallano Ok Grazie Ci sei andando a suicidare o no Ma è ancora lì? Eh Lo sapevo che c'era una trappola Però non la vedevo più Ok Passano lì Passano lì Oddio Oh che sensi che ti guardano Oh che sensi che ti guardano Oh che sensi che ti guardano Lì What? I want you to go I want you to go Gli altri Putta il razzo e battene correndo Banzai Che tossico